Caro Ettore, questo è un pensiero per te. Tu ogni tanto mi manchi, mi manca la tua musica, il modo in cui lavoravi, mi manca il tuo sorriso, perché il sorriso tuo era quello di un bambino, eh. Il tuo modo di lavorare poi era meraviglioso, perché siccome tu eri, parola molto usata, ma nel caso tuo anche giusta, un genio, allora ti serviva poco per fare quella grande musica che facevi, perché ti bastava la tua creatività. Per esempio, a me mi usavi come strumento vocale, ti piaceva il modo in cui io facevo gli strumenti, usavi i miei bongo, tucu tucu tucu, poi che ne so, ti divertivi quando facevo i mandolini, oppure quando facevo le trombe con le sordine, anche le trombe normali. Tu ti divertivi molto con me, ma io mi divertivo pure con te, per cui mi manchi, mi manca la tua testa, mi manca la tua fantasia. Non parlerei del tuo caratteraccio, che però è di tutti quelli che vivono intensamente. Era meglio non farti il contropelo. E tu però avvertivi, perché ogni tanto quando ti arrabbiavi ti partiva un po', prima la mano, poi la spalla, poi la gamba, tutto il corpo avvisava che ti stavi arrabbiando. Ma poi insomma, come ci arrabbiamo tutti. Quindi resta una grande nostalgia di te. Grazie Ettore, ciao Ettore.